Parliamo con Francesca Polentarutti del Cimenti Scicarni, della squadra di comitato di sci alpino, una stagione fondamentale per te, Francesca. Sì, quest'anno è l'ultimo anno di categoria e quindi deve essere l'anno decisivo per me e ce la metterò tutta, più degli altri anni ancora. Che però già ce ne mettevi tanta. Sì, quindi ci vorrà ancora più sforzo, ma tra i materiali, i nuovi allenatori, il nuovo club, cioè il nuovo gruppo di Udine sta andando bene. Insomma. Come sta andando la preparazione? Ma abbiamo avuto un paio di difficoltà ad agosto perché la neve era un po' bagnata, diciamo, c'era troppo caldo, però ci siamo sempre allenati bene, quindi anche atleticamente. Sappiamo che hai fatto anche un'esperienza nello ski dome in Lituania, com'è? Sì, era la prima volta per noi, siamo andati come comitato provinciale di Udine e diciamo che facevamo i soliti due turni al giorno, però è stato davvero molto bello. Alla fine in slalom siamo migliorati tutti e io in particolar modo sono stata molto contenta. Immagino che l'obiettivo sia partire subito forte, no? Sì, subito forte, specialmente in gigante dove ho diciamo, i punteggi migliori, appunto a riconfermarli subito e poi diciamo a vincere se è possibile o comunque fare un buon piazzamento nelle FIS giovani e poi ai campionati italiani. Sì.